Il video di oggi è offerto da Genshin Impact Genshin Impact è un gioco di ruolo d'azione open world Completamente gratuito ambientato nel mondo di Teviat Lo scopo sarà trovare i tuoi fratelli catturati esplorando le sette regioni e i loro sette dei Dovrai imparare e migliorare i tuoi personaggi per creare una squadra perfetta per ogni situazione Ogni regione ha il suo stile e il suo elemento preferito Impara a combinare correttamente i personaggi e gli elementi per creare nuove sinergie Oppure puoi semplicemente goderti la vista incredibile o scalare sensualmente alcune montagne Non l'ho capito Guarda non me lo chiedere Il gioco è molto divertente in single player ma si può giocare anche in modalità cooperativa fino a 4 giocatori Genshin Impact è cross platform e lo troverete disponibile su playstation 4, 5, pc e smartphone L'aggiornamento alla versione 2.1 è appena stato rilasciato ed hanno aggiunto un sacco di cose interessanti Nuove mappe da esplorare, nuove armi, nuove storyline e nuovi mostri da battere E se vi piacciono i pesci sarete felici di sapere che ci sarà anche un nuovo sistema di pesca Ma a chi piacciono i pesci? La cosa più importante dell'aggiornamento è che stanno aggiungendo altri tre personaggi giocabili Tra i 30 già disponibili e uno di loro è un dio Clever approve! I nuovi personaggi sbloccabili sono Raiden Shogun, il terzo dio di Teviat, Sangonomiya Kokomi e Kujusara Che sono rispettivamente due personaggi a 5 stelle e 1 4 stelle Alla fine di settembre ci sarà anche il primo anniversario di Genshin con il più grande evento di sempre Verranno regalate infatti 10 intertwined fate essenziali per sbloccare i nuovi personaggi Vi invitiamo a provare e scaricare Genshin Impact, link in descrizione Detto questo noi vi lasciamo al video, buona visione Ragazzi siamo tornati oggi con scontro tra carta armati Nuova modalità di GTA, incredibilmente non siamo in ritardo con qualcosa È nuova? È nuova, è nuova ragazzi, è nuova, l'hanno raggiunto la settimana scorsa In compagnia nostra, Dado e Rage Ciao Yeah La modalità è molto semplice È un'arena in cui ci dovremmo affrontare con i go-kart e i vari potenziamenti di GTA Attenzione, siamo in un campo da calcio Vedo la porta What? Ok, Rocket League è diventato No, via Oh, che è esploso Cattivo Devo da schiantare Io metto il turbo e me ne vado No, Rage Cos'è sto potere? Aumenta la curva Cos'è che mi ha preso? E niente, io ho visto i laser, figa Ma cos'è che è? Cos'è quel robottino che spara laser? Dado, cos'era? Ah, vedi qui il campo Ma è quello di Metaslag? Sei morto, Dado? No, ma è invulnerabile Vi ricordo che avete solamente otto vite, dopodiché sarete eliminati No, cosa? Ma io posso esplodere con le mie stesse mine, what the fuck? Vieni qui Vieni qui Oh no Sì, Dado, sì Onore Ho visto la morte negli occhi Vieni qua che prendo il mouse Ah, col mouse mi le va di più semplice a traccare Mi sembro power No, no, no Lasciami stare, lasciami stare Ti voglio bene Ma mori anche? No, no, no Palla, palla, palla Coprimi Niente da fare Ma non fa danni sto coso Non fa danni Ciao, no, no, no Rage non era necessario Long shot in predict Uhuuu Minchia Allucinante questo Me ne vado Formula 1 Sono gigante No, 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 no Dai, mi hai ribaltato, Dado Puoi esplodere da un'altra parte, no? Vieni qua No, no, no Rage, no, Rage Mi bacia Dai, diventa una macchina normale Ti buco le gomme Dai Ti buco le gomme Ti buco le... Dai, diventa una macchina normale Via, via, via Diventa una macchina normale Sì, vai così Stragge Ti ha impestato Eh, niente Cosa ne ha preso? Che ne ha fatto male? Come è successo? Cosa è Rage? Te lo spieghi? Ho usato la propulsione Ti ho mandato a fancura Uh Sono spawnato nel Vietnam Che è successo? Andrei, vieni qua Andrei, vieni qua Mi ammazzo No Dicei? La contromossa Dove sono gli altri due scemi? Vieni qui Vieni qui, Giovane Avrò ben più sterzo di te Spero Vieni qua Non ci credo Mamma mia Che combo Schivo i missili E distruggo Rage In una sola botta Ciao, camper Dai, dai Che ti devi ritrasformare Vieni qua No, no Via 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 tutti qua Perchè Levate vede al cazzo Ci ha tranciato entrambi Ci ha tranciato entrambi Ah, ma quando sei grosso non puoi esplodere dai razzi? E no È uno Madonna mia, Reggio Qualcuno li toglie Si, vabbè Qualcuno li toglie Quel carro armato per favore Reggio lo spacciatore Oh La riparazione La riparazione sul momento giusto La riparazione al momento giusto Tu non sparare a me, spara qualcun altro No Cosa sta Qua Ragazzi Cominciate Qualizzati Ammirarlo Via Cosa ho preso Aia Adios No L'emp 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 di merda Ecco Levi Qualcuno si detrasforma prima di me qui Sì Però io me ne vado Venga signore Venga Venga Ah mi ha superato Ma Non ci credo all'ultimo Che è successo Pareggio No Secondo No sono arrivato io primo No era la prima volta che vincevo in vita mia Eh Rage aveva molte più kills Sì ma Rage ha fatto tutte le doppie Ti credo Raga ma scusate è un parkour o un deathmatch non ho capito È un deathmatch parkour Raga io vado a fare il warrun così ma alleno Ah Predict Rage ora devi Memento mori Memento mori Memento mori Non mori più Mi traialo quel bastardo Prendi sti missili Niente da fare Io ne vado Ciao È imprendibile Ciao Vado muori Hai uno di vita Vado vieni qui Vado vieni qui Te lo giuro che mi ammazzo piuttosto che darti la kill Beh Davvero Beh ci sta Messo Cosa cazzo è arrivato Sì ma quello parma le kill col monster truck Esplodi Rage Pia degli sti razzi Prima non funzionava No Dado Mettiamoci d'accordo No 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 Mettiamoci d'accordo Mettiamoci d'accordo Cosa è stato? Ho fatto uno kill Ho fatto uno kill Ma era un impulso elettromagnetico Dado? No erano i razzi Eh porca merda Via da canto Vabbè Cioè Mi è passato attraverso Che Cristo Ma che attraverso Cioè come hai visuale Rage ti prego Mancato Come? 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 Si è suicidato e mi ha ucciso Come? Com'è successo? Spawn Non lo so Non lo so Tipo sono Ok Eh dai Esplodi Robotino di merda Qualcuno mi ha disattivato il card Qualcuno mi ha disattivato il card Ma non è vero E Dado vi manca Sei pure morto Dado? No peccato Ti è stato molto bello Esplodi No Ah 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 Sei tornato umano Ah Ehi là Rage Ma la mia bomba Almeno è partita No Ti ha distrutto Che schifo Ti sto sculacciando Vieni qua Rage Ciao Sempre Rage Che sto bu No come? No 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 Trapassato Trapassato Ti ho fatto il buco all'orecchio Ti ho fatto il buco all'orecchio Trapassato No lamp Ma state andando allo su? Sto gioco non vale un cazzo Sto gioco non vale un cazzo Via No no Oh si cazzo Ora si che mi sento vivo Sto gioco non vale un cazzo Eh Rage No no Non vale un cazzo Ti ho sparato i missili Sei in mezzo Cosa ho preso? Non è vero Non è vero Non è vero Niente Niente Inutili i missili Ma chi è quell'altro Che gli ha fatto una barba Gli ho fatto Ma lei Ma dai I missili Siamo troppo stretti Per i missili Vieni qui Eh vabbè Siamo invulnerabili per un po' E rimarremo così Non frega niente Vabbè io sto qua Dai sparatemi Non ci si arriva Ah accidenti Che male Oh no Sta soffrendo Le pene dell'inferno No io non capisco Come terzo Come secondo Ero messo bene Ha vinto Dado Scusate Let's go Ha vinto Dado Ma non sa giocare Dado a sto gioco Ma ha fatto a vincere Prendete tutti La mia sb... Chi fa questa vince tutto Chi fa questa vince il frutto Mappa Particolare Si può cascare Secondo voi Eh sì A occhio Oh no A occhio c'è acqua Ma è acqua È una secca Non è acqua No no È un'arena Non si può Ok Dai spara Spara Sì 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 Oh no Raga Io non posso muovermi Guardatemi Campe tranquilla Arriva a prendermi la free kill Ma che cazzo è stato Grazie Dado Ma no Era la mia free kill Terminato la mia esistenza Non ci posso crescere Era una bella mina Ero lontanissimo Ero lontanissimo Da quella mina Ero lontanissimo I miei missimi C'erano vicinissimi Che è questo che mi spada ancora Madonna Va bene Via da qui No Tu l'ho perduta Ci sono Sì Certo Certo Capisco Capisco perfettamente Aveva ragione Rage Aveva ragione Rage Questo gioco Non pare proprio un cazzo Ma vaffanculo Più di questo Dai No no Via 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 No Non è vero Non è vero Via Dai Come ho fatto a non prendere il dado Non è vero Non è vero Vabbè non posso parlare Mi stavo lamentando Ma poi ho capito Che devo stare anche zitto Dio Dio Ma levati Ma sì Dai vai caccare Ma Dado Grazie Dado Dado Annaccio lontana Mi giro E ho visto proprio la morte in faccia Io ho visto Spon che mi fa Dai ero sui muretti A posto per schivarti Mi ha trappato Non mi agne Ah vabbè Vabbè Che facciamo Puntiamo a quello grosso Puntiamo a quello grosso Spara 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 No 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 Boom Sì Questa Questa col trickshot L'ho fatta Rage Col trickshot In volo No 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 Una vita Una vita Una vita Siamo in pace Ciao Spon Salutami Rage Guardiamoci Dado Madonna Non è morto Non è morto Come non è morto Pronto signora Non è morto Non è morto Non è morto Non è morto No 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 Io voglio Il replay Di quella roba Ok Voglio il replay No C'è pure la mia di visuale Ho mal di faccia No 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 Ma Camper ha uno di vita No ne ho sei Ma come sei Io ne ho perso i dieci In quattro minuti Ecco ne ho cinque La domenica sono Una principessa Eh vabbè Dado è allucinante Dado ha terminato la mia vita Dado si vede che ha giocato Anni e danni a Super Mario Mario Kart Sì Ah no no Questa è Bastion su Overwatch Dado ex pro player Ricordiamo È proprio È saltato È saltato Dado Si è trasportato Cos'è successo Camper Dai Mi stavo trasformando io Oh sì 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 Ma Regi è già morto Regi è un 1v1 ormai Sì è un 1v1 Madonna se ti vengo a prendere da lì Niente Ho visto un Tremors Sì Sono vivo Sì Sono ancora vivo Niente da fare Capisco perfettamente il gioco Che palle Ma perché lui Arriva dal nulla Con un fantasma Ma te l'ho detto Lui si traveste Da gara armata E poi diventa uno Che lancia i missi Vieni qua No Vagliamira fa schifo Vagliamira fa schifo E finisce così Ah che tristezza Bravi tutti Che tristezza Cazzo Era vinto e due Sto segaiolo Che schifo Che schifo Che schifo Battuti da dado Che vero Dai 12 Chi l'ha fatto Perché lui L'ha fatta Tutte lui Cos'è successo Assurdo Ha aggiuntato la sua modalità Figa Non la faremo più Peccato Peccato Direi che per oggi possa bastare Ci vediamo alla prossima Ciao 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 Grazie a tutti.